Benvenuto! In questa terza e ultima parte del racconto della guerra franco-indiana racconteremo gli ultimi anni della campagna, gli anni più difficili per i francesi della Nouvelle France. Ormai la superiorità numerica e di approvvigionamenti inglese, che era sempre stata a favore dei sudditi di Sua Maestà, divenne in quest'ultimo periodo davvero opprimente. Infatti i britannici riuscirono a muovere contemporaneamente decine di migliaia di soldati da diverse direttrici verso il cuore della colonia, sia da terra sia dal mare. Il marchese di Montcalm proverà a resistere a quest'ultimo grande assalto, trincerato nella rocca di Quebec, ma alla fine soccomberà alle milizie anglo-americane, seguito un anno dopo dal resto delle truppe francesi in Nord America. Tuttavia, non sarà un epilogo amaro, pieno di rassegnazione e disfattismo. I pochi franco-canadesi rimasti, anche dopo la morte del loro comandante supremo, dettero prova di grande coraggio e abnegazione, tanto che mi permetto di accostare a questa vicenda una frase di un celebre film americano degli anni 90, ovvero Independence Day, e cioè: non ce ne andremo in silenzio nella notte. Non ci arrenderemo senza combattere. I francesi non se ne andarono in silenzio e con la coda fra le gambe, e no di certo si arresero senza prima aver combattuto. Un grande sacrificio che è reso ancor più grande dal fatto che, molto probabilmente, quegli uomini in cuor loro sapevano, ormai, di essere abbandonati al loro destino, dalla lontana madrepatria, ma nonostante questo combatterono fino alla fine, con un accanimento tale che gli inglesi dovettero utilizzare delle misure repressive senza precedenti per smorzare la resistenza degli orgogliosi coloni franco-canadesi. C'è molto di cui parlare e perciò incominciamo. Buona visione. Il 1759 passò alla storia in Gran Bretagna come l'Annus Mirabilis. Fu l'anno della svolta della Guerra dei 7 anni, durante la quale la strategia aggressiva concepita dal primo ministro britannico William Pitt il Vecchio inferse un colpo letale all'impero coloniale della Nuova Francia. Gli obiettivi primari dei britannici per il 1759 erano le città di Quebec e di Montréal, le due città più importanti della colonia francese, e inoltre la città di Quebec rivestiva anche il ruolo di capitale politica e militare della Nuova Francia. Era una fortezza arroccata sulle alte scogliere che dominavano il fiume San Lorenzo. Quindi la campagna di quell'anno sarebbe stata divisa in due grandi offensive. La prima completamente terrestre, guidata dal comandante in capo generale Geoffrey Amherst, contro i forti francesi che ancora presidiavano le regioni intorno al lago Champlain e il corso del fiume Richelieu, come Fort Carillon, Fort Saint-Frédéric. Un secondo attacco anfibio doveva essere condotto lungo il corso del fiume San Lorenzo, con un'armata imbarcata sulla flotta, armata che sarebbe sbarcata nei pressi di Quebec e, grazie al fuoco di copertura dei cannoni della flotta, avrebbe preso l'importante città. Non era un'impresa semplice, innanzitutto poiché il corso del fiume San Lorenzo presentava molti banchi di sabbia, nei quali la flotta poteva incagliarsi, come era avvenuto durante la spedizione del 1711. In secondo luogo, si sarebbero dovute utilizzare molte navi, sottraendole ad altri teatri come le Antille e i Caraibi, ed infine il fattore più temuto era l'arrivo di una flotta francese in soccorso, che, forzando il blocco, avrebbe preso i britannici impegnati nell'assedio fra due fuochi. Insomma, non era semplice, ma sotto le insistenti pressioni del primo ministro William Pitt, alla fine la spedizione venne organizzata. Nonostante tutte le preoccupazioni iniziali, la spedizione fu un capolavoro di coordinazione interforze fra la Royal Navy e l'esercito regolare.
Una flotta imponente di circa 49 navi da guerra, con oltre 140 imbarcazioni minori, sotto il comando dell'ammiraglio Charles Sanders, risalì il pericoloso e non mappato estuario del San Lorenzo. A bordo vi era un corpo di spedizione di circa 8.500 soldati scelti, guidati dal giovane e determinato Maggior Generale James Wolfe. Ma non solo. Infatti erano presenti anche 11.000 miliziani anglo-americani, accompagnati da oltre 2.000 cannoni, per un totale fra soldati e marinai di quasi 25.000 uomini. Un contributo fondamentale alla navigazione fu dato dal talento dell'allora sconosciuto cartografo e master della marina James Cook, che sondò e mappò il canale, noto come The Traverse, permettendo alla flotta di passare senza troppe perdite. A giugno i britannici sbarcarono sull'isola di Orléans, di fronte alla città di Quebec, che era stata lasciata imprudentemente sguarnita dal governatore de Vaudreuil. Grazie a questa mancanza, gli inglesi riuscirono a sbarcare e a posizionare il loro campo praticamente indisturbati. La città era difesa da circa 15.000 uomini, fra regolari francesi, milizie canadesi e alleati nativi, guidati dal prudente e abile marchese di Montcalm. Queste forze erano state raccolte proprio su indicazione, come detto, del marchese per contrastare un'azione inglese proprio di quel tipo. Montcalm, che poteva ricevere limitatissimi rifornimenti dalla madrepatria, non volendo sciupare le poche forze che aveva, scelse una strategia puramente difensiva, trincerando le sue truppe lungo la costa di Beauport, a est della città, ed inoltre presidiando l'imponente cittadella di Quebec, la più importante opera di fortificazione di cui i francesi potevano disporre in Nord America, fiducioso nell'arrivo dell'inclemente inverno canadese, che avrebbe costretto la flotta inglese a ritirarsi. In tutta risposta, il generale inglese, per tutta l'estate, tentò diverse vie per cercare di avere la meglio sulla piazzaforte francese. Primo, ordinò un bombardamento continuo di Quebec, dalle postazioni di artiglieria apprestate presso Pont-Levis, immediatamente al di là del fiume San Lorenzo, e dalle navi, riducendo nelle settimane successive la città in macerie, soprattutto la parte bassa. Secondo, per cercare di sbloccare la situazione, tentò un attacco frontale presso la località di Beauport il 31 luglio, passata la storia come la battaglia di Beauport, uno sbarco di 4.000 uomini a nord della città. Ma questa mossa era stata prevista da lungo tempo dal marchese di Montcalm e di conseguenza i francesi erano pronti. Il risultato fu un disastroso fallimento britannico, con oltre 500 fra morti e feriti. Terzo, frustrato dal continuo stallo della situazione militare e dalla malattia che lo debilitava, Wolfe ordinò una dura campagna di terra bruciata nelle campagne circostanti, soprattutto verso le famiglie degli ostinati coloni canadesi, la cui unica colpa era quella di difendere la propria terra dall'invasore. Il generale inglese autorizzò saccheggi e distruzioni, molte delle quali vennero perpetrate dagli alleati indiani, ma anche dai coloni americani. Perfino i Rangers parteciparono a questa obbrobriosa azione, una pagina oscura della loro storia. Questa campagna provocò la distruzione e il saccheggio di oltre 1.400 fattorie, oltre allo sfollamento di migliaia di profughi civili in fuga. Tutto questo fatto ufficialmente per tagliare i rifornimenti alimentari a Montcalm. Nel mentre la bella stagione passava, l'autunno era alle porte. Il generale Wolfe, che aveva fretta di concludere questa operazione, dalla quale dipendeva la sua carriera, ideò un piano audace e rischioso. Identificò un piccolo anfratto a monte della città, l'Anse au Foulon, un luogo ideale per tentare una nuova operazione di sbarco. Nella notte fra il 12 e il 13 settembre, sfruttando l'oscurità e una fortunata coincidenza, infatti i francesi attendevano un convoglio di rifornimenti da Montréal e le sentinelle scambiarono le barche inglesi per le proprie. Quando si accorsero dell'errore, era ormai troppo tardi. Le truppe inglesi d'élite, appartenenti al corpo del Light Infantry, scivolarono lungo il fiume,
Sbarcati di soppiatto, i soldati britannici scalarono la ripida scogliera boscosa, sopraffacendo un piccolo e debole avamposto difensivo francese, reparto che in maggior parte venne colto nel sonno. All'alba Montcalm si svegliò trovando l'esercito di Wolfe, circa 4.500 uomini, schierato in perfetto ordine di battaglia sulle pianure di Abram, un altopiano pianeggiante appena fuori dalle mura occidentali della città. Il marchese, sorpreso, si premurò subito di concentrare tutti i battaglioni che erano stati dislocati nelle campagne presso la città. La sua preoccupazione più grande era che gli inglesi si trincerassero tagliando le linee di comunicazione con l'interno. Il marchese di Montcalm commise l'errore fatale di abbandonare le sue fortificazioni e attaccare immediatamente, senza attendere i rinforzi del colonnello Bougainville, stanziati più a monte. Infatti, in quel momento i francesi potevano radunare virtualmente su quella sponda del fiume San Lorenzo quasi 10.000 soldati. Infatti, oltre ai 3.000 uomini guidati da Bougainville, c'erano anche le milizie del governatore de Vaudreuil, tutti reparti a poche miglia dalla città. Ma nonostante ciò, il marchese, nell'unica azione avventata che intraprese, forse mal informato sulla vicinanza di questi reparti, decise di ingaggiare subito battaglia con i suoi 3.500 veterani regolari francesi, aiutati dagli alleati indiani. La battaglia durò meno di un'ora. Alle 10 del mattino i francesi incominciarono ad avanzare lentamente verso il loro nemico. Nel mentre i miliziani canadesi, nella loro tipica formazione irregolare, bersagliavano gli inglesi. Tuttavia, il generale Wolfe ordinò ai suoi uomini di rimanere a piè fermo. Inoltre, ordinò di caricare i moschetti con doppia palla e di attendere immobili. Quando la linea francese arrivò a circa 40 metri, i britannici esplosero una singola, devastante raffica simultanea che decimò le fila francesi. La battaglia incominciò male per i franco-canadesi, infatti le linee iniziarono a sfaldarsi. I 3 cannoni che i francesi avevano portato dalla città non riuscirono ad essere pienamente operativi, poiché posizionati male, ovvero alle spalle della propria fanteria, e di conseguenza gli inglesi, dopo un nutrito fuoco, iniziarono una carica alla baionetta, guidata dal reparto di granatieri di Louisbourg, carica che continuò tra alterne vicende, fino a sospingere i francesi fino ai primi spalti della rocca di Quebec. Era stata una batosta. L'orgoglioso esercito franco-canadese venne messo in rotta quel giorno e solo le fortificazioni della città ne impedirono l'annientamento. In quella battaglia terminarono le carriere e le vite dei 2 generali in capo. L'inglese James Wolfe fu colpito 3 volte, prima al polso, successivamente al braccio e infine al torace. Morì sul campo, secondo la leggenda, mentre gli veniva riferito della rotta dell'esercito francese e quindi della sua vittoria. Anche il marchese di Montcalm rimase mortalmente ferito durante la ritirata, a causa di 2 proiettili, uno nella coscia e uno nel ventre. Nonostante questo, ordinò ai suoi uomini di rimetterlo a cavallo per organizzare e dirigere al meglio le truppe in ritirata. Quando arrivò alle porte della città, cadde a terra, ormai strenuamente provato. Venne soccorso dai suoi uomini, che lo trasportarono nell'abitazione dell'unico medico di Quebec. Ma ormai era troppo tardi, il generale perse i sensi e spirò il giorno successivo. In quella battaglia i francesi persero 1.200 uomini fra morti e feriti, contro le 660 perdite inglesi. La situazione era ormai tragica. La città assediata aveva perso ogni collegamento anche con il suo entroterra. I cittadini erano affamati, prostrati dalla battaglia. La città era distrutta dagli incendi e dalle cannonate, e infine i soldati avevano perso la fede nella vittoria, a seguito della morte del loro brillante comandante. I francesi provarono a riorganizzarsi, ma ormai con la morte del marchese non c'era nessuno che potesse animare e incitare i soldati a resistere. Inoltre, nessun aiuto pervenne alla città, sia dalle forze francesi all'esterno, sia dell'intervento della flotta francese, ormai un miraggio in quelle devastate contrade. Alla fine, appena pochi giorni dopo la battaglia, il 18 settembre 1759, la città di Quebec firmò la resa ufficiale.
I francesi ottennero l'onore delle armi per la loro coraggiosa resistenza di 68 giorni d'assedio. Tuttavia, questa sconfitta aprì le porte al definitivo collasso della Nuova Francia, che si sarebbe concluso l'anno successivo con la presa di Montréal. Mentre Wolfe risaliva a San Lorenzo per assediare la città di Quebec, il piano strategico di William Pitt, come detto, prevedeva una massiccia pressione simultanea su altri 3 fronti per distrarre i francesi e smantellare la loro rete di fortificazioni nell'entroterra. L'obiettivo era penetrare nel cuore del Canada da sud. Il comandante in capo britannico in Nord America, il generale Geoffrey Amherst, nel tardo giugno, con un forte contingente fra regolari e miliziani, si diresse verso Fort Carillon, forte Ticonderoga. Gli inglesi, memori del sanguinoso fallimento dell'anno precedente, avanzarono con cautela. Il comandante francese, il cavaliere Bourlamaque, al comando di soli 3.000 uomini, sapendo di essere in netta inferiorità numerica, decise di far saltare parzialmente il forte e si ritirò verso nord, presso Fort Saint-Frédéric, su posizioni più difendibili. Amherst occupò le rovine il 26 di luglio. Dopo aver occupato il forte e ricostruite le difese, gli inglesi erano pronti a investire le postazioni francesi presso Crown Point, ovvero Fort Saint-Frédéric. Ma i francesi, 1500 fra regolari e miliziani canadesi, al comando del brillante Bourlamaque, resistettero parecchi giorni agli oltre 3000 nemici, infliggendo loro gravi perdite. Poi, alla fine di agosto, il comandante francese decise di ritirarsi verso la regione del fiume San Lorenzo. I francesi abbandonarono anche questa postazione strategica sul lago Champlain, ormai non più utile alla difesa della Nouvelle-France, per concentrare tutti i loro sforzi presso la capitale. Amherst spese il resto della stagione a ricostruire le fortificazioni, a costruire una flotta interna per contrastare le navi francesi sul lago, ed inoltre si adoperò per rintuzzare gli attacchi dei coloni canadesi, che, grazie alla profonda conoscenza del territorio, tendevano imboscate all'esercito nemico in avanzata, rallentando la grande manovra a tenaglia che avrebbe dovuto ricongiungersi con Wolfe a Quebec. Dopo la cattura di Fort Duquesne alla fine del 1758, il generale John Stanwix trascorse il 1759 a consolidare il controllo britannico nella valle dell'Ohio, occupando i forti e i villaggi indiani, lasciati liberi dalle guarnigioni francesi. Inoltre, dalle ceneri del forte francese, fece iniziare la costruzione del monumentale Fort Pitt, vi ricordate, ne avevamo già parlato, la futura città di Pittsburgh, assicurando la frontiera occidentale dalle incursioni e cementando le alleanze con le tribù indigene locali, ormai consce del definitivo cambio nei rapporti di forza del continente. Nelle stesse settimane venne organizzata un'altra spedizione congiunta di truppe regolari, milizie coloniali e guerrieri della Confederazione Irochese. Questa spedizione fu inviata a ovest sotto il comando del brigadier generale John Prideaux. L'obiettivo era Fort Niagara, la fortezza francese che controllava il passaggio strategico tra il lago Ontario e il lago Erie, vitale per il commercio di pellicce e per i collegamenti con la valle dell'Ohio. Brigadier Prideaux pose l'assedio al forte francese. I francesi, avvisati dell'arrivo degli inglesi da parte del marchese di Montcalm, opposero un'eroica resistenza per quasi 20 giorni, costringendo gli inglesi a un pesante bombardamento, nel quale rimase ucciso accidentalmente nei primi giorni, a causa dell'esplosione di un mortaio, proprio il comandante britannico Prideaux. Sir William Johnson assunse il comando delle operazioni. Il 24 luglio intercettò e sconfisse una piccola forza di soccorso francese, composta da regolari e cacciatori della frontiera. Rimasta senza speranze di aiuto, la guarnigione del forte, appena 500 uomini, al comando del capitano Pierre Pouchot, capitolò il 25 luglio. La caduta di Fort Niagara spezzò definitivamente la linea di comunicazione francese tra il Canada e la Louisiana. Infatti, appena la notizia della caduta del forte arrivò al marchese di Montcalm, il generalissimo decise di abbandonare tutti i forti situati a sud dei laghi Ontario ed Erie, ancora sotto il controllo francese, come i forti di Venango, Le Boeuf, Presqu'Île, ormai tagliati fuori dalla linea di comando francese.
Le uniche posizioni che ancora resistevano erano i forti Detroit e Fort Pontchartrain. Fino a quel momento, le colonie della Louisiana e del Canada erano state collegate da una fitta rete di forti fluviali, come raccontato, che attraversavano l'Ohio e la regione dell'Illinois. Questo corridoio permetteva il passaggio di truppe, messaggeri e merci. Ma con la caduta degli ultimi avamposti francesi nella regione dei Grandi Laghi, la Louisiana si ritrovò completamente sola. A nord e a est era circondata dalle forze britanniche e dai loro alleati nativi. A sud e a ovest c'erano i territori della Spagna, che entrò in guerra a fianco della Francia solo nel 1762, quando ormai era troppo tardi. Prima di proseguire, vorrei fare un piccolo approfondimento sul destino di questa grande, ma purtroppo spesso dimenticata, colonia francese. Il problema più grave per la Louisiana non furono gli attacchi militari diretti. I britannici erano troppo impegnati a nord per invadere il delta del Mississippi, ma invece il blocco navale della Royal Navy nel Golfo del Messico dava gravi grattacapi per il commercio e le vie di approvvigionamento. Infatti la colonia dipendeva in tutto e per tutto dalle navi francesi per i rifornimenti vitali come vestiti, vino, armi e manufatti. Per sopravvivere all'isolamento, la capitale New Orleans e gli altri insediamenti limitrofi dovettero reinventarsi. I governatori francesi della Louisiana, come Louis Billois de Kerlerec, chiusero deliberatamente un occhio e spesso parteciparono attivamente al contrabbando. La colonia sopravvisse commerciando illegalmente con i mercanti della vicina Cuba spagnola e, ironicamente, persino con i contrabbandieri delle colonie britanniche, scambiando indaco e legname con cibo e tessuti. La parte settentrionale della Louisiana, nota come Alta Louisiana o Paese degli Illinois, la zona intorno all'odierna St. Louis, divenne il granaio della colonia. Nonostante l'interruzione delle rotte verso il Canada, i coloni continuarono a far galleggiare chiatte cariche di grano e farina giù per il fiume Mississippi fino a New Orleans, salvando la bassa Louisiana dalla carestia. Nel 1762, con la Francia ormai sconfitta, il re Luigi XV si rese conto che la Louisiana era indifendibile. Se i britannici avessero chiesto la colonia come bottino di guerra, avrebbero controllato l'intero continente. La Francia decise quindi di giocare d'anticipo con una mossa diplomatica shock, consumata interamente alle spalle dei coloni americani. Per compensare l'alleata Spagna delle perdite subite in guerra, infatti la Spagna aveva perso la Florida a favore degli inglesi, e per evitare che la Louisiana cadesse in mano britannica, la Francia regalò segretamente l'intera Louisiana occidentale, più New Orleans, alla Spagna con il trattato segreto di Fontainebleau del 1762. Quando la guerra si concluse ufficialmente, la parte della Louisiana a est del fiume Mississippi venne ceduta alla Gran Bretagna, mentre la parte a ovest passò ufficialmente sotto la corona spagnola. Quando i cittadini francesi di New Orleans scoprirono con 2 anni di ritardo di essere stati ceduti alla Spagna senza loro consenso, si ribellarono apertamente nel 1768, cacciando il primo governatore spagnolo. La rivolta fu poi repressa da una flotta inviata da Madrid. La Louisiana francese cessò così di esistere, trasformandosi in un cuscinetto strategico spagnolo contro l'espansione dei coloni britannici, lasciando però un'impronta culturale e linguistica che resiste ancora oggi. Il 1759 fu l'anno del trionfo inglese sulla cittadina fortificata di Quebec e del rovesciamento definitivo dei rapporti di forza. Il 1760 fu l'anno dell'atto finale, l'anno in cui la grande colonia francese del Nord America venne occupata dalle forze inglesi. Sebbene avessero perso la loro più grande piazzaforte, i francesi non si consideravano ancora sconfitti. Infatti, nonostante tutte le previsioni negative e l'imponente schieramento navale britannico, quasi come fosse un miracolo,
una squadra navale francese riuscì miracolosamente ad attraversare l'oceano e a risalire il fiume San Lorenzo, portando con sé un prezioso carico di rifornimenti per la colonia. Troppo tardi per soccorrere Quebec, ma in tempo per rifornire le esauste truppe francesi e motivarle a continuare a combattere. I francesi, grazie a questi rifornimenti, organizzarono una feroce controffensiva primaverile nel 1760, che mise a durissima prova la guarnigione britannica, lasciata praticamente da sola, poiché la flotta inglese il 12 ottobre del 1759 salpò verso i porti della East Coast. L'inverno tra il 1759 e il 1760 fu un incubo per la guarnigione britannica rimasta a presidiare le rovine di Quebec. Sotto il comando del generale James Murray, succeduto a Wolfe, erano dislocati 7.690 uomini, fra ufficiali e soldati, molto mal ridotti. Questi uomini dovettero affrontare temperature polari, carenza di legna da ardere, di abitazioni e ricoveri per gli animali, ed inoltre un'epidemia devastante di scorbuto, che ridusse gli effettivi abili a meno di 4.000 uomini. Nel frattempo, a Montréal, che era diventata la nuova capitale della Nouvelle-France, il nuovo comandante supremo francese, il cavaliere François Gaston de Lévis, successore di Montcalm, e un uomo molto energico e d'azione, dopo le prime esitazioni del governatore de Vaudreuil, riuscì a radunare nel marzo 1760 un'armata di circa 7.000 uomini, composta dai reggimenti regolari superstiti e dalle rinvigorite milizie canadesi. Erano presenti nel contingente anche alcuni indiani. Il suo obiettivo era chiaro: riconquistare Quebec prima dell'apertura della stagione navale, cioè la stagione estiva, tardo primaverile estiva. Ad aprile, non appena le nevi iniziarono a sciogliersi, Lévis marciò su Quebec. L'esercito si diresse verso l'ex capitale francese via terra, costeggiando il fiume San Lorenzo, accompagnato da una flottiglia di navi che trasportavano armi e rifornimenti. Il 27 di aprile l'armata francese si era avvicinata presso la località di Sainte-Foy, che era occupata da un piccolo reparto inglese, il quale venne presto scacciato. Tuttavia, poco dopo arrivò un grosso reparto di granatieri da montagna scozzesi, che caricarono i francesi con le loro famose Claymore, che erano le loro caratteristiche spade degli Highlander di queste unità inglesi, ma vennero fermati dal preciso fuoco di fucileria dei franco-canadesi. Il generale Murray, informato di questi fatti, essendo anche lui un uomo energico e di azione, commise lo stesso errore tattico imputato a Montcalm l'anno precedente, ovvero scelse di non arroccarsi dietro le mura semidistrutte della città, ma di uscire in campo aperto, schierando i suoi 3.800 uomini e 22 pezzi di artiglieria sugli stessi piani di Habram. Ad attenderlo c'erano 2.600 regolari francesi accompagnati da 2.400 miliziani canadesi. La battaglia, ingaggiata il 28 aprile, molto vicino al luogo della sconfitta del marchese di Montcalm l'anno prima, fu considerevolmente più sanguinosa e feroce di quella del 1759. Per 2 ore i soldati si scontrarono nel fango, nei campi ancora parzialmente coperti di neve, in brutali scontri corpo a corpo. Gli inglesi stavano per farcela anche questa volta, ma grazie a un ufficiale francese coraggioso, il capitano Dalquier Byrne, che nel momento culmine dell'avanzata francese, quando ormai i suoi soldati erano arrivati a 20 passi dal nemico, tentennanti e impauriti per il fuoco incessante degli inglesi, a cavallo, cavalcando tra le fila, urlò ad alta voce: «Fermatevi, non ci si ritira quando si è appena a 20 passi dal nemico. Innestate le baionette e carichiamo questi signori come si conviene». A quelle parole i fanti, i soldati di marina e perfino i miliziani canadesi vennero pervasi da un'energia e da un coraggio inimmaginabile in quella situazione. In un moto d'orgoglio innestarono le baionette e caricarono, una carica irresistibile che, unita ad un'azione sviluppata sul fianco sinistro inglese, permise ai malconci fanti francesi di sfondare le linee nemiche mettendole in rotta. Gli inglesi si dovettero ritirare di gran carriera verso le mura semidistrutte di Quebec, tallonati da vicino dalle truppe vittoriose di Lévis, che riuscirono a catturare molte armi e alcuni cannoni.
Gli inglesi lasciarono sul campo 259 morti e 820 feriti, a fronte di 198 caduti e 640 feriti francesi. Questa fu l'ultima vittoria campale dei francesi in Nord America, l'ultimo ruggito della Nouvelle France prima della fine. I francesi, a seguito della battaglia, iniziarono l'assedio della città, costruendo un campo d'assedio, tra l'altro fra mille difficoltà, poiché il terreno era ancora zuppo d'acqua a causa dello scioglimento delle nevi invernali. Questa azione era più velleitaria che altro. Infatti i francesi non possedevano artiglierie in grado di distruggere le rimanenti difese inglesi. I pochi pezzi a disposizione avevano scorte di proiettili limitate. Inoltre erano anche a corto di uomini. In quel momento il destino del Nord America dipendeva interamente da una domanda: quale flotta sarebbe arrivata per prima lungo il corso del fiume San Lorenzo, non appena sciolto il ghiaccio? Il 9 maggio 1760 una fregata spuntò all'orizzonte. Era la HMS Lowestoft. La Royal Navy era arrivata. I britannici distrussero le poche navi da supporto francesi. Caso emblematico fu la distruzione della fregata francese Atlante, che al comando del capitano Vauquelin, che nonostante il blocco cercò fino all'ultimo di arrivare presso l'armata francese, ma alla fine venne speronata e abbordata dai preponderanti vascelli inglesi. Gli inglesi avevano rifornito la guarnigione e sbarcato nuove forze. Ormai niente si poteva fare per provare a riconquistare la cittadella di Quebec. Compreso che nessun aiuto sarebbe giunto dalla Francia, bisogna dire che una piccola flotta di mercantili era stata inviata, ma venne intercettata e irrimediabilmente distrutta. Un aiuto minimo e ormai troppo tardi. Il generale Lévis, dopo un bombardamento in cui vennero lanciati gli ultimi proiettili, interruppe l'assedio e si ritirò verso Montréal. La nuova Francia era ormai sola e isolata dal resto del mondo. Il generale in capo, Jeffrey Amherst, programmò l'atto finale per l'estate del 1760. Montréal, l'ultimo grande bastione francese, doveva essere presa. Per evitare che l'esercito francese sfuggisse nell'entroterra o che i britannici subissero imboscate lungo le poche piste tracciate, Amherst concepì una colossale ed elegantissima manovra di convergenza a 3 punte, con una forza gigantesca. Infatti, per quest'ultima campagna vennero mobilitati non meno di 50.000 uomini fra soldati regolari e miliziani. Queste forze si mossero simultaneamente da 3 punti cardinali differenti, con l'obiettivo di stringersi attorno a Montréal come una morsa. Innanzitutto, Amherst guidò personalmente una massiccia armata di 11.000 uomini, tra regolari e provinciali. Partiti il 10 agosto dal ricostruito Fort Oswego, le forze britanniche si diressero verso il complesso fortificato di Fort Lévis, lungo il corso del San Lorenzo Superiore, presidiato da una guarnigione di soli 300 uomini, al comando del comandante Pierre Pouchot. Il presidio francese, avvisato dell'arrivo degli inglesi, diede prova di grande coraggio, resistendo 6 giorni ad oltre 11.000 anglo-americani, con svariate decine di cannoni, e si arrese solo dopo aver consumato tutte le cartucce. La colonna inglese continuò lentamente la sua avanzata verso la località di Lac In, sempre più vicino a Montréal. Questa era la rotta più lunga e pericolosa, poiché prevedeva la discesa delle micidiali rapide del fiume San Lorenzo. Durante la discesa delle rapide, Amherst perse oltre 80 uomini e decine di imbarcazioni, a causa dei forti flutti e delle correnti d'acqua. Ma nonostante questo, riuscì a sbarcare a ovest di Montréal nei primi giorni di settembre. Mentre Lévis rientrava a Montréal, il generale Murray caricò le sue truppe fresche, circa 3.500 uomini, sulle navi a Quebec e risalì il San Lorenzo da est. Durante l'avanzata, Murray applicò una strategia psicologica e militare dura. Disarmò le milizie franco-canadesi locali, offrendo loro la pace in cambio della neutralità, ma bruciò sistematicamente le fattorie di coloro che continuavano a opporre resistenza. Soprattutto, anche in questo caso, la benché minima resistenza dei coloni canadesi veniva punita selvaggiamente, con la distruzione di villaggi e fattorie, con l'uccisione e lo stupro. I britannici non volevano accettare il fatto che i coloni canadesi combattessero per difendere la loro terra.
Questo provvedimento provocò massicce diserzioni, come ovvio, tra le fila delle unità miliziane francesi. La terza forza, circa 3.400 uomini, mosse da Crown Point, Fort Saint-Frédéric, risalendo la valle del fiume Richelieu, a valle del lago Champlain. Il generale William Haviland attaccò la posizione francese di Île-aux-Noix. Le forze francesi lì schierate, che erano sotto il controllo del brillante generale Bougainville, opposero una tenace resistenza, ma alla fine, a causa della distruzione e della cattura di tutte le navi francesi, dei bateaux presenti sul lago, ad opera dei reparti di Light Infantry e dei Rangers americani. Infatti queste imbarcazioni aiutavano la difesa dei reparti a terra con bordate di cannone contro le colonne nemiche avanzanti e con lo spostamento rapido delle unità tra le varie località dei laghi e dei fiumi. Ma con la loro perdita il comandante francese si deciderà, nella notte fra il 28 e il 29 agosto, di ritirarsi verso Montréal per congiungersi con i resti dell'esercito. Il 6 settembre 1760 le tre armate britanniche compirono il grande movimento logistico e organizzativo a tenaglia che si era formulato nei piani. Infatti si ricongiunsero quasi nello stesso momento, accampandosi sotto le mura di Montréal, con la bellezza di quasi 20.000 uomini e numerosi pezzi d'artiglieria. La città era indifendibile, non aveva le possenti fortificazioni di pietra di Quebec ed era inoltre affollata di civili e profughi. L'armata di Delevis era ridotta a soli 3.000 regolari stremati. Le milizie canadesi avevano abbandonato i fucili per tornare ai raccolti e alle loro case, e gli storici alleati nativi dei francesi avevano firmato, nell'agosto di quell'anno, il trattato di Oswegatchie con i britannici, ritirandosi dalle ostilità e dichiarandosi praticamente neutrali. Il governatore della Nuova Francia, Pierre de Rigaud de Vaudreuil, il marchese di Vaudreuil, comprese che l'assedio avrebbe significato solo il massacro della popolazione e dei militari. Scavalcando l'autorità militare di Delevis, Vaudreuil aprì i negoziati con Amherst. Venne approntata una dichiarazione di resa in 55 punti, che venne sottoscritta in bella calligrafia e tramite il generale Bougainville venne trasmessa al comando inglese il 7 settembre. Amherst accondiscese a tutti i punti, meno uno. Infatti fu inflessibile riguardo al concedere ai francesi i tradizionali onori delle armi, ovvero il diritto di sfilare con le bandiere spiegate, con le armi ancora in pugno e suonando i tamburi, accusando le truppe regie di aver tollerato le brutalità dei nativi e dei coloni franco-canadesi nei confronti dei coloni inglesi negli anni precedenti, come se non fosse accaduto anche il contrario. Furente d'ira per l'insulto, il cavaliere Delevis voleva continuare a combattere per difendere l'onore e le armi del re di Francia e di conseguenza, non potendo più combattere perché in pratica non aveva più uomini da opporre al nemico, ordinò ai suoi reggimenti di ritirarsi sull'isola di Sainte-Hélène nella notte del 7 settembre per bruciare le bandiere reggimentali. Meglio bruciarle piuttosto che consegnarle al nemico. L'8 settembre 1760 il governatore de Vaudreuil, nonostante le intemperanze di Lévis, accettò le condizioni di Amherst e firmò la capitolazione di Montréal. Il documento non cedeva solo la città, ma l'intero territorio della Nuova Francia, il Canada, le fortificazioni occidentali e l'alto bacino del Mississippi, alla corona britannica. Dopo la conquista inglese della colonia, la Nouvelle-France passò sotto amministrazione militare inglese. Il personale francese venne nel corso dei mesi successivi trasferito presso i porti di Boston e di Halifax per essere rimpatriato in Francia. Tra questi vi erano il governatore de Vaudreuil e il generale Lévis. Alcuni soldati francesi che si erano sposati durante la guerra decisero di rimanere nel Canada assieme ai coloni, che dopo le ingiustizie della guerra vennero lasciati in pace. Gli vennero infatti garantiti i loro diritti di proprietà e di cittadini. Tra l'altro, in un decreto del settembre 1760, il generale Amherst dichiarava la continuazione di validità della legge francese su tutti i territori occupati. L'ex Nouvelle-France rimase sotto amministrazione militare inglese fino al termine della guerra.
occupazione che si consolidò e divenne definitiva a seguito della pace del 10 febbraio 1763, ovvero il Trattato di Parigi. La pace, tanto bramata dal marchese di Montcalm, era arrivata troppo tardi. Come aveva previsto, la Francia era tenuta a cedere tutti i territori della sua grande colonia del Nord America, eccezion fatta per le isole di Saint-Pierre e Miquelon, che sono tuttora territorio francese. Una grande perdita, soprattutto per i coraggiosi coloni franco-canadesi, che si erano battuti in nome di una nazione che poco aveva fatto per aiutarli nella guerra e che alla fine li abbandonò. Alla corte francese non piacevano i freddi territori del Canada, allora poveri di risorse, preferivano conservare i loro domini nei Caraibi, come le ricche isole delle Antille. Col senno di poi, guardando il moderno Canada e gli Stati Uniti nord-occidentali, sono sicuro che concorderete con me nell'affermare quanto miope e stupida fosse stata quella scelta, ma anche di queste scelte è fatta la storia. Ultima nota di colore. Alcune tribù di indiani alleati dei francesi, nonostante il trattato che era stato firmato di neutralità, non accettarono il trattato definitivo di pace di Parigi e il nuovo dominio inglese e decisero di continuare a combattere. Infatti organizzarono il 27 aprile 1763 un concilio di guerra per organizzare e dirigere la rivolta. Questa ribellione era fomentata dal grande capo indiano Pontiac. Infatti questo conflitto viene anche definito la guerra di Pontiac, dal 1763 al 1766, ed è l'immediato e violento prosieguo delle guerre franco-indiane. Non appena la Francia firmò il Trattato di Parigi nel 1763, cedendo tutti i suoi territori nordamericani alla Gran Bretagna, i nativi americani si ritrovarono da soli a fare i conti con un nuovo, sgradito padrone. Fu una delle più grandi e coordinate rivolte indigene della storia americana, capace di far vacillare l'impero britannico all'apice della sua gloria. I francesi avevano sempre trattato le tribù con rispetto, integrandosi con loro attraverso il commercio delle pellicce e soprattutto offrendo costantemente doni, polvere da sparo, fucili, coperte, liquori. Per i nativi questi non erano semplici regali, ma il tributo politico formale per poter vivere e commerciare sulle loro terre. Quando subentrarono i britannici, il comandante in capo, Sir Geoffrey Amherst, cambiò radicalmente registro. Considerò i nativi un popolo conquistato e interruppe bruscamente la tradizione dei doni, lasciandoli senza polvere da sparo, fondamentale per loro per cacciare e sopravvivere. Inoltre, i coloni britannici iniziarono a riversarsi oltre i monti Appalachi per requisire terre e fondare fattorie, minacciando direttamente i territori di caccia delle tribù. Spinti anche dalle parole di un profeta nativo di nome Neolin, che predicava il ritorno alle tradizioni e il rifiuto dei beni dei bianchi, molti capi compresero che l'unica speranza era unire le forze. Pontiac, un autorevole capo della tribù degli Ottawa, riuscì a tessere una fitta rete di alleanze segrete che coinvolse decine di tribù della regione dei Grandi Laghi e della Valle dell'Ohio, tra cui Ottawa, Ojibwa, Potawatomi, Uroni e Seneca. Nel maggio del 1763 scattò un attacco simultaneo e devastante lungo tutta la frontiera. La strategia dei nativi si rivelò micidiale. Usando lo stratagemma della finta sorpresa o sfruttando i momenti in cui i soldati aprivano i cancelli, ad esempio a Fort Michilimackinac, organizzarono una finta partita di lacrosse per far finire la palla nel forte ed entrarvi poi in massa. I nativi espugnarono 8 degli 11 forti britannici nella regione in pochissime settimane. Le uniche 3 fortezze a resistere furono Fort Niagara, Fort Pitt, Pittsburgh e soprattutto Fort Detroit, che subì un lunghissimo assedio di diversi mesi, guidato personalmente da Pontiac. Oltre ai forti, le bande di guerrieri devastarono gli insediamenti dei coloni in Pennsylvania, in Maryland e in Virginia, spingendo migliaia di civili alla fuga e causando la morte di oltre 2000 coloni. Il conflitto raggiunse livelli di ferocia spaventosi da entrambe le parti. Fu proprio durante l'assedio di Fort Pitt che i britannici, su suggerimento dello stesso Amherst,
misero in atto uno dei primi esempi documentati di guerra biologica e batteriologica. Distribuirono infatti ai nativi delle coperte provenienti dall'ospedale del forte, sapendo che erano state contaminate dal virus del vaiolo. L'epidemia che ne seguì decimò intere comunità indigene, fiaccando la loro resistenza. La rivolta si spense gradualmente a partire dal 1764. I nativi esaurirono le munizioni e capirono che la Francia non avrebbe mai inviato rinforzi per aiutarli. Pontiac sperò fino all'ultimo nel ritorno dei francesi. Nel 1766 Pontiac firmò un trattato di pace formale. Anche se la rivolta fallì militarmente, raggiunse il suo obiettivo politico. Infatti, spaventato dall'enorme costo della guerra, re Giorgio III d'Inghilterra emanò la proclamazione reale del 1763. Venne tracciata una linea di confine lungo la cresta degli Appalachi. Ai coloni americani fu severamente vietato di oltrepassarla e di insediarsi nelle terre dei nativi, che vennero dichiarate territorio indiano protetto. Questa decisione fece infuriare i coloni americani, tra cui, come abbiamo visto, il giovane George Washington, che sentivano di aver combattuto la guerra franco-indiana proprio per ottenere quelle terre sterminate a ovest. Fu una delle tante scintille di risentimento che, unite ai dissapori e alle divergenze di cui abbiamo in parte accennato in questo racconto, contribuiranno 12 anni più tardi allo scoppio della rivoluzione americana e all'indipendenza delle 13 colonie, il nucleo della futura nazione degli Stati Uniti d'America. Con questo si conclude il nostro racconto sulla guerra franco-indiana del 1754-1761, una guerra poco conosciuta, a tratti dimenticata, ma invece fondamentale per la storia del continente nordamericano e in parte anche del mondo. L'Inghilterra l'ha vinta, costruendo un primato che l'ha portata ad essere la signora dei mari, l'impero più grande della storia. Ma senza quella vittoria contro il suo nemico storico, chissà, forse non ci sarebbe riuscita. Sarebbe rimasta una delle tante potenze europee, importante certo, ma non di certo la più grande. Ora immaginate se il marchese di Montcalm fosse riuscito a respingere gli attacchi inglesi. Forse il Nord America avrebbe avuto una matrice francese e latina. Chissà se sarebbero nati gli Stati Uniti d'America, o magari sarebbero nati sulla scia della rivoluzione francese. Come sarebbe diverso il mondo se quella guerra fosse andata diversamente? L'unica cosa certa è che si avverò il monito di Benjamin Franklin, ovvero che non poteva esserci pace per le 13 colonie fino a quando i francesi fossero stati i padroni del Canada. Quella pace era arrivata, ma aveva portato con sé morti e distruzioni. Ma non solo, arrivarono anche tasse, molte tasse, che gravavano sui coloni americani, tasse che ormai non erano più giustificate, poiché il nemico storico era stato sconfitto e non avrebbe fatto più ritorno. Questo malcontento, che oramai da molto covava sotto le spoglie di una convivenza pacifica e che la guerra franco-indiana a tratti aveva rinfocolato, sarà la base che porterà 12 anni dopo la firma del Trattato di Parigi, alla dichiarazione di indipendenza americana e alla nascita degli Stati Uniti. Grazie di essere arrivato alla fine della terza parte dedicata al racconto della guerra franco-indiana, il fronte nordamericano della guerra dei 7 anni. Se il video ti è piaciuto, ti invito a mettere like, a condividere il video e a iscriverti al canale. Un caro saluto, a presto!